Va bene, va bene. Allora, ricordo che questo è un video girato negli anni 50, quindi l'amico che sta per salire l'ha conservato gelosamente, l'ha fatto vedere a noi tutti, ma questo per significare che uno di Firenze che va in Argentina non si scorda mai del proprio paese, addirittura scrive una canzone intitolata Firenze, Buonanotte Firenze, per noi è un grande orgoglio e ci fa molto piacere. Facciamo un applauso a questa persona che si trova in Argentina. Adesso, se tutto è pronto, Miriam, prego, frattanto serve un altro minuto, ho visto i tecnici, dimmi un po' la tua esperienza fino a questo momento. E sono contenta di aver partecipato. E non me l'aspettavo di trovarmi in questa situazione, però ne sono contenta. E ricordo ancora di prendere i biglietti della lotteria nel frattempo, perché dopo ci sarà la premiazione. Va bene, sul finale, ricordo a tutti, sul finale faremo un piccolo sorteggio con dei prodotti locali. Non mi danno ancora il via, quindi sto qua giusto per dirvi che la serata, naturalmente avete già tutti capito, riguarda sempre ed è improntata sempre sugli anni passati. Quindi continuiamo sempre con queste cose, tranne questi due ospiti che adesso si esibiranno, poi torniamo sempre, si concluderà la serata con dei ricordi che ci hanno toccato un po' tutti, sempre ricordi piacevoli e non, ma noi ricordiamo sempre con molto piacere e perciò l'abbiamo chiamato Mi Ritorna in Mente. Però dopo lo vedremo, non annuncio niente. La serata è ricca, mi raccomando, non andate via. Ecco, mi dicono che è tutto a posto, signori, e adesso è il momento che è venuto qui orgogliosamente, ha accettato l'invito, è stato ai raccomandati di Carlo Conti. Ho il piacere questa sera, signore e signori, di presentarvi Vinicio De Felice. Buonasera, grazie, grazie di avermi invitato. Chiaramente loro la storia tu gliel'hai anticipata. Io sono di origine di Firenze, papà era di Firenze, i miei nonni erano di Firenze e poi all'età di 10 anni ci trasferimmo a Salerno e là si è svolta in pratica la mia vita. Io ho fatto l'insegnante, ho fatto lo sportivo, un vecchio ciclista, e il canto ho cominciato in un'orchestrina di Potenza quando avevo 8 anni, suonavo le marachitas. La musica mi piace perché la musica dà delle sensazioni che nella vita altre cose non danno, sono sensazioni diverse, a volte una bella donna ti dà la sensazione di un bel bacio ma dura qualche secondo, invece la musica dura un brano a volte 3-4 minuti e per 3-4 minuti la pelle si alza se hai fatto quel brano tuo. Io ho preparato qualche cosa di allegro, qualche cosa di napoletano, non so perché. Li chiamavo ciuoti i miei compagni una volta, parlavo un po' forenzese, poi cominciai a parlare napoletano e l'accento napoletano si sente, però la canzone napoletana mi è sempre piaciuta, per cui nel mio repertorio piazzo sempre qualche bella canzone napoletana. Mi auguro che questi 4-5 brani che vi dedicherò vi possano piacere. Chiaramente in uno di questi ho bisogno della vostra collaborazione. Possiamo iniziare. Grazie di avermi invitato. Buon divertimento. Si è visto fatto nato quello che hai fatto a me. Insomma avesse agito e può sapere perché, perché in coppa sta terra femmine come a te non c'hanno sta, ma non onesta con me. Fate chiagnere l'infamità
faccia d'angelo ti serve per inganno femmina tu sia più bella femmina ti voglio bene Tonio ti posso voglio bene ancora e tu non lo sai o perché, perché l'unico amore sei stato tu con me e tu per un capriccio tu t'hai distrutto in me, ma Dio non t'ho perdono quello che hai fatto a me. Femmana, tu sei una mala femmana, i sogni e fate chiagnere, lacrime in infamità. Femmana, si dolce come zucchero, però sta faccia d'angelo ti serve un danno. Femmana, tu sia più bella femmana, ti voglio bene Tonio, non ti posso scordare. Tu sia più bella femmina, ti voglio bene Tonio, non ti posso scordare. Vi è piaciuta? Però mio padre di Forenza ha sposato una marchigiana, la parlano un po' mezzo romano. E allora, andando dai nonni, da quell'altra parte del mare, da Salerno, dal Tirreno all'Adriatico, passavo per Roma e mi piaceva il romano. Poi mi piacevano le donne, quelle desiderose dei propri uomini. E allora, con l'orchestra Bagutti, ho inciso un brano. Si intitola Famo Erbis. Oggi non so se i maschietti di oggi ci riescono, ma è sempre una cosa bella. Se non ricordo male, l'amore in ogni ora tu lo volevi fare, persino in ascensore, con quella minigonna che te faceva donna per consolare il cuore. Non te bastava un sì, amore famo erbis, tanto per consolare il cuore mio che in gola me sento che sta per soffocare. Amo non di no, diceva la Marietta, per non lasciarmi andare
le s'appenneva e se teneva stretta. Se non ricordo male, l'amore in ogni ora tu lo volevi fare, persino a colazione, con quegli occhioni neri che conquistava il cuore, certo una volta sola non te bastava mai. Amore famo il bis, tanto per consolare il cuore mio che in gola me sento che sta per soffocare. Amo non di de no, diceva la Marietta, per non lasciar mannare le s'appanneva e se teneva stretta. Amore famo erbi, tanto per consolare il cuore mio che in gola me sento che sta per soffocare. Amo non dite no, Marietta bella mia, se te fa consolare tu prima o poi me farai scoppiare il cuore. Tu prima o poi me farai scoppiare il cuore. Mi è piaciuta sì e no. Adesso io ho bisogno della vostra collaborazione per il prossimo brano. Il suo titolo è Il matrimonio, è dell'orchestra Bagutti della Romagna in pratica. Allora, se ci vogliamo divertire, io chiederei ai maschietti, quando gli do l'ok con la mano destra, di fare paraponzi ponzi pum. Alle femminucce invece la, no, non la, non fraintendete, la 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 la. Il brano viene da sé. Quando vi faccio il segno, se lo cantiamo insieme sarà uno spettacolo assicurato, e un divertimento sicuramente. Il matrimonio, quello che mio zio mi consigliava di non fare mai. È quasi una tarantella, quelle che piacciono a noi qua, eh. Per tutti arriva il giorno in cui l'amore ti porta il conto che devi pagare. Tra qualche giorno mi dovrò sposare, non nego che mi batte forte il cuore. Miei cari amici, ormai mi manca poco, lo so che la mia vita cambierà. Me lo diceva nonno, eppure il mio papà, amala sempre ma non la sposa. Rimane il matrimonio, son tutte rose e fiori, se ancora in tempo chi te lo fa fare. Ma ancora non mi è chiaro l'argomento, lo chiedo a Luca, a Dario, zio Vincenzo. Poi mi rivolgo anche al mio legale e tutti in coro dicono così: noi siamo tutti sposati, paraponzi ponzi po, siamo tutti rovinati, paraponzi ponzi po. Quando l'uomo prende moglie deve solo lavorare. La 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 la
Veniva molto meglio con il vostro aiuto. Non vi piace, dopo ve ne faccio una più bella. Il matrimonio voi volete dire, diventerà la tomba dell'amore. Domenica la porterò all'altare, non dite che me ne pentirò. Io la mia donna certo non la lascio, ed il motivo adesso vi dirò. Io sogno un bel futuro e da marito fiero magari un po' di pancia metterò. Si dice la famiglia, due cuori e una capanna, credetemi felice io sarò. E adesso che ho più chiara la questione, lo chiedo a Piero Dario, a zio Gastone, e mi rivolgo anche a zio Pasquale, e tutti in coro dicono così. Noi siamo tutti sposati, parabonzi ponzi po, siamo tutti fortunati, parabonzi ponzi po. Quando l'uomo prende moglie deve solo lavorare. Lo diciamo tutti in coro, parabonzi ponzi po, cara moglie sei un tesoro, parabonzi ponzi po. La regina della casa senza te non si può stare. Noi siamo tutti sposati, siamo tutti fortunati, ve lo diciamo in coro, cara moglie sei un tesoro. E adesso che ho più chiara la questione, lo chiedo appena zio Gastone, e mi rivolgo anche a zio Pasquale, e tutti in coro dicono così. Noi siamo tutti sposati, parabonzi ponzi po, siamo tutti fortunati, parabonzi ponzi po. Quando l'uomo prende moglie trova la felicità, a te fatica su. Lo diciamo tutti in coro, parabonzi ponzi po, cara moglie sei un tesoro, parabonzi ponzi po. La regina della casa senza te non si può stare. Grazie. Vi volevo dire com'è strana la vita. Venivo a Forenza qualche settimana fa per fare Forenza Monticchio in bicicletta, perché quando ero più giovane venivo da Salerno a Forenza in bicicletta, giusto per farvi capire che tipo sono io. Chiaramente insegnavo, il tempo era quello che era, mi allenavo, facevo queste belle cose. Un giorno, perché la vita è molto strana, stavo suonando in un locale, quando di fronte a me c'era un mio omonimo, si chiamava Vinicio come me, ma era Vinicio Togni. Mi guarda e mi fa: noi dovremmo parlare, io ho bisogno di uno come voi, perché ho sentito una canzone che mi piacerebbe possa essere l'introduzione allo spettacolo che noi tutte le sere facciamo, però vi vorrei anche come presentatore. Cara moglie sei un tesoro, preparami tutto quello che mi serve, parto con il circo equestre. Ci sono stato poco, sapete perché? Perché io facevo il presentatore cantante, ma là quando si smontava il circo da Vinicio Togni a Vinicio De Felici bisognava lavorare. E io facevo, dai, tengo 63 anni, ma che c'ha fatica, io non c'ha faccia la notte a portare le poltrone, i pesi. Quindi vi devo lasciare, perché voi siete dei lavoratori veri, credetemi, nel mondo dello spettacolo non sanno fare niente oltre che magari cantare, ma niente di più. I politici che sanno fa? Non l'abbiamo ancora capito, però questi circensi sono uomini che lavorano. Sapete qual era la canzone che io cantavo all'inizio di uno spettacolo al Circo Togni? Quella che conosce tutto il mondo e che vorrei che stasera insieme la cantaste con me. La conoscete? Quando io la canto ancora oggi mi si alzano i peli sulle braccia. Perché?
l'ho fatta mia. Mi aiutate? Vado? Come partono le prime note, capirete di che si tratta. Penso che un sogno così non ritorni mai più. Mi dipingevo le mani e la faccia di blu. Poi d'improvviso venivo dal vento rapito e incominciavo a volare nel cielo infinito. Stare quassù è felice, felice, più in alto del sole e ancora più su, mentre il mondo pian piano spariva lontano laggiù. Una musica dolce suonava soltanto per te. Di blu, felice di stare lassù, ma tutti i sogni all'alba svaniscono perché quando tramonta la luna li porta con sé. Io continuo a sognare negli occhi tuoi belli, che sono un blu come un cielo trapunto di stelle. Volare, oh, cantare, oh, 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 nel blu dipinto di blu, felice di stare qua giù. E continuo a volare più in alto del sole, ancora più su, mentre il mondo pian piano sparisce lontano laggiù. Una musica dolce che suona soltanto per me. Di stare quassù nel blu, negli occhi tuoi blu, felice di stare qua giù con voi. L'organizzazione mi ha detto di essere leggermente più breve. Allora io bevo e vi lascio con questo brano molto bello. Sta facendo il giro del mondo e dovunque lo stanno cantando, loro tre, enorme successo. Qua sono solo, tengo qualche manipolazione sulla base, ma se voi mi aiutate, viene un capolavoro. Io ce la metto tutta. E con questo poi vi saluto. Chiudo gli occhi e penso a lei, il profumo dolce della pelle sua e una voce che mi sta portando dove nasce il sole. Sole sono le parole
ma se vanno scritte tutto può cambiare, senza più timore ve lo voglio urlare, questo grande amore, amore, solo amore, è quello che sento. Dimmi perché quando penso, penso solo a te. Dimmi perché quando vedo, vedo solo te. Dimmi perché quando credo, credo solo in te. Grande amore. Dimmi che mai, che non mi lascerai. Giorni freddi e stupidi da ricordare, maledetti notte persi a non dormire, altri a far l'amore. Amore, sei il mio amore, per sempre, per me. Dimmi perché quando penso, penso solo a te. Grazie, buonanotte Forenza. Grazie, grazie, grazie Vinicio. Di nuovo un grande applauso a Vinicio, il nostro compaesano, originario di Forenza. Il comitato per ricordare e per ringraziare il tuo Vinicio. E devi venire qua. Il comitato ti vuole ringraziare con un ricordo. E quindi ti abbiamo omaggiato di una data, così ti ricordi che hai partecipato alla nostra manifestazione. Io voglio che te la consegni il presidente. Perfetto. Raffaele. Grazie. Ecco, queste sono le cose che mi comunano. Questa la conserverò. Quando correvo in bicicletta e vincevo molte gare, perché ne ho vinte molte, chiamavo i miei amici. Oggi la coppa che vinco la do a te. Così me le sono tolte tutte dalla casa, se no mia moglie mi uccideva. Vi ringrazio di cuore Presidente, è stato un piacere essere qui a Forenza, dove ero piccino così e correvo con i cerchi, un uomo della luna eccetera eccetera, è vero, la mia età mi fa ricordare queste cose, buonasera a tutti. Allora un attimo solo. Allora naturalmente all'applauso del pubblico aggiungo il mio grazie immenso alla partecipazione a questa seconda edizione del Mi Ritorni in Mente. Naturalmente vorrei leggere ciò che è scritto sulla targa e quindi al professor Vinicio da Felice da parte del comitato Festa Sesso Grande
affermato cantante originario di Firenze, con grande stima e gratitudine per l'esibizione che allora offerta durante lo spettacolo musicale Mi ritorni in mente, seconda edizione. Il presidente sono io. Di nuovo grazie. Buonasera. Grazie a Vinicio. Mi devi scusare se sono venuto a dirti di tagliare qualche brano, non per altro. Anzi, voglio ringraziare pubblicamente le forze dell'ordine, perché lo so, siamo autorizzati fino a mezzanotte. Però abbiamo in pendola ancora un sacco di persone che si devono esibire. Il tempo non ci basta, abbiamo chiesto ad ogni artista di tagliare qualche brano. A noi ci dispiace, però purtroppo questo lo dobbiamo fare per forza, perché il tempo stringe. Allora, grazie alle forze dell'ordine che ci hanno consentito in extremis di prolungarci ancora un po'. Grazie ai carabinieri, grazie, la serata continua, possiamo stare tranquillamente. Ci hanno autorizzato. Mi assumo ogni responsabilità. La serata continua, prego.